Non è che voglio fare poliziotto, però mi piacerebbe sapere chi siete, da dove venite. Adoni, ma invece di cazzata perché non ci canti la canzone? Sì, adesso secondo te mi metto a cantare. E dai Adoni, famo... com'è quella? Cuore matto, eh? Dai, ti faccio l'accompagnamento del basso. Tu lo faccio io, Adoni, mi canti? Dai, io va. Vai, Adoni, che c'è? Ti ricordi le parole? Ma che sei matto? Qua ci sentono. Ma chi ci sentono? Vedi che sta casa è in castello? Vai, Adoni! Scherziamo. Canta, Adoni. Canta. Fa quello che ti dico e non ti succede niente. Dammi questa mano. Gli attra la schiena, forza. Ma è tornato ancora quel cantante? Ha avuto il coraggio di rimettere i piedi in questa casa. Adoni, se siamo capiti, mi devi fare pure il basso. Adoni, non me dalude. Vai, Adoni. Tu, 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 tu. Vai, Adoni! Tu, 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 un cuore matto che ti segue ancora. Tu, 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 tu. E giorno e notte pensa solo a te. Tu, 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 tu. E non riesco a fargli mai capire. Tu, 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 tu. Che tu vuoi bene a un'altra e non a me. Ma che fai, Alitto? Vestoni. E vorrei vedere a te cantare con una pistola puntata in faccia. Che fai? Devo fare cantare. Eh? Ma che ti dice il cervello? Tirate su, cammina. Sì, tu, non te lo senti, fia da mettere in sede. Sì, tu, non te lo senti, fia da mettere in sede.